Mi sento male qui. Non ce la faccio a riprendermi. Dove? Buona.
Non l'hai trovata, amore mio. Va tutto bene, so che ci hai provato. Io ti sto aspettando. Voglio che tu sia qui quando... Ecco tu qui. Che bello. Non mollare! Resisti, figliolo! Solo un attimo. Adesso starai meglio. L'hai trovata, sì? Non azzardarti a morire adesso. Non ci pensare neanche che le dirò se succedesse. Soldato, non dormire. Dopo tutto ti ho trovato. Non so come. Resisti, Artyom. Vivo! Vivo! Credevo di essere di nuovo da solo! Alzati! Presto! Sta dormendo. Meglio lasciarli stare quando fanno così. Da qui in poi la strada è tutta dritta. Ha cercato di insegnarmi a guidare, ma... se n'è andato e basta. Così.
quando siamo stati attaccati da infami. Ma li ha ammazzati tutti, guarda! Un colpo in mezzo agli occhi. Poi siamo arrivati al fiume. Là c'è un po' di terra e l'acqua era profonda. Così mi ha portato in spalla. Ormai manca pochissimo! Hai sentito anche tu?
attenzione. Artyom, riesci a sentire? Ha assorbito moltissime radiazioni e non sono neanche riuscito a misurare la radioattività del corpo del colonnello. Il contatore si alza. Tieni duro, Artyom. Ti rimetteremo in piedi. Ma come è potuto succedere? Concentrati, cacchio. Dici cosa dobbiamo fare. Una trasfusione d'emergenza. Dobbiamo dargli più sangue possibile. E trasfusione sia. Basterà salvarlo. Lo terrà vivo un po' più a lungo. Finché c'è sangue. Che gruppo sanguigno ha? AB positivo. Può ricevere da chiunque. Porta qui tutti. Non dormire, Artyom. Non puoi addormentarti adesso. Non è il capolinea per te, Artyom. Non sei ancora arrivato. Non ci sei neanche vicino. Non è la tua fermata, è solo un vicolo cieco, non è il tuo obiettivo. Mi senti? Non siamo abbastanza, siamo troppo pochi. Artyom, ti prego, per favore, non lasciarmi. Non mi serve nessuna medicina a questo prezzo. Sì, ora vivrò. Ma che vita sarebbe senza di te? Smetti. Non dire così, Anna. L'hai salvata, Artyom. L'hai salvata. Non è stato tutto inutile. Lei vivrà. Non lo capisci. È vero. Basta. Non può più donarne, non vedi? Nessuno può più farlo. Proprio riposare. Mio padre è morto. Non lasciarmi anche tu, Artyom. Sono io, Eugene, dell'Expo. E pensare che io ero qui ad aspettarti. Bell'amico che sei. Sufficienza per parlare di tutto. Ciao, Artyom. Non mi aspettavo proprio di vederti qui. Credevo avessi un destino diverso, destino grandioso. Mi ricordo quando eri solo un ragazzino dell'Expo che sognava un giorno di ricordarsi il volto di sua madre. È per questo che hai aperto quel portello stagno ai giardini botanici. Guardati adesso, io farò il ritorno alla metro, ma tu... Qui il sole non sorge mai, Artyom. Non puoi fermare questo treno. Non potrai mai scendere. Non ci sono stazioni in questo mondo. Chi ha sufficiente coraggio e pazienza da fissare l'oscurità per tutta la vita... sarai il primo a vedere il bagliore della luce. Te lo ricordi? Allora perché? Troppa poca pazienza.
avanti non ci sono stazioni. Tanto chi può volersi fermare? Forza, ammasso di ferraglia, accelera! Daremo un bello scossone a questo posto! Faremo sembrare vivi i morti! Beh, è ora che io me ne vada. E tu, e a tutti che li saluto. Io farò altrettanto con chiunque incontrerò a casa. Lascialo perdere. Vieni, ti nomino primo ufficiale. Ci aspetta un lungo viaggio. Un viaggio eterno. Mi servirà una mano. Allora, cosa stai aspettando? Delle scuse? Non credo proprio, Artio. Facciamo tutti quello che dobbiamo fare. Il dovere di un soldato è sparare al nemico, non fare domande. Hai fatto quello che hai potuto. Io anche. E ce la siamo cavata bene. Abbiamo dato tutto. Ora i vivi si occuperanno del resto. Ehi, ma che cos'è? È strana, è la prima volta che vedo qualcosa del genere qui. Senti, cosa ne dici? Cerchiamo di fermare questo affare? Dammi una mano! Dai, forza! Beh, Artyom, vai a dare un'occhiata. Per ora puoi abbandonare la nave. Non è giusto. Abbiamo trovato un posto dove essere felici. E ora te ne vai. Non abbiamo potuto avere la vita che sognavamo. Ma tu hai dato tutto per me. Ti odio per averlo fatto. Odio vedere che te ne vai. Odio restare qui da sola. Ma lo farò. Perché ti amo. Ti amo tantissimo. Addio, Artyom. Oh, my God.